Un incubo, il film dell'orrore. Un attimino, scivoloso, bravo, sento la canala, si, magari se ne esce. Questa sembra di essere in Scozia, ragazzo. Un attimo di vento, cambio completamente dell'ambiente. Mamma mia, un attimo di fondo pesante. Altro cambio ancora, pineta. Eccolo, su, passo, si va in cima, e poi si fanno tutte le creste fin giù. Sperando che nel frattempo queste nuvole di merda vadano via. Una splendida giornata. Madonna, che vento. Madonna, la porta via. Madonna, la porta via. Madonna, la porta via. Madonna, la porta via. La porta via. Bello, un belè. Carigno, carigno. Difficile. Quanto elettrica. Quanto elettrica. Quanto l'adoro in questi momenti. Quanto elettrica. Quanto l'azione τους non trovano. Quanto ilettrica. Sbricio gravato da Caravole. E' vero. No, qui ci sono scambi Grazie.